questa musica ti prego balla. Ti prego muoviti come fai samba. Se vuoi dell'acqua ti compro una spiaggia, ma tu balla. Ma asciugati. Ma sono asciugato. Con le goccioline, mannaggia il cazzo. Come c'è stato il capeccio? Sono un hopeless delle suicide girl. Io spero tanto che mi prendano questo mondo delle suicide girl, perché anch'io nella vita voglio solo farmi tanto oggetti e fare la fregna in giro, perché hopeless. Uno. Cominciamo questa settimana con un'estate scoppiettante, un nuovo scoppiettante inizio per questa stagione degli Arcade. Hai detto scoppiettante? Sfuggiante. Adesso sei diventato una Red Bull, perché sì, sono esploso un botto, non dire Red Bull, perché? Ah, non ci hanno dato lo sponsor, quelle no, Red Bull, no, che fa vomitare sangue. Non è vero, forse un po'. Però vabbè. Vaga, ciao. Denuncia, salti la sigla. Siamo tornati. La sigla? Sì, siamo tornati. Ma intera o? Intera. C'era Tera e dentro c'era la sigla. Chi sa Tera, quel minchia? Ha registrato il disco, sta per uscire il disco di Tera e sta per arrivare anche un terremoto, credo. No, un treno moto. Un treno moto? Sì. Vediamo. Non ci sono le ragazze. Sono tornate, sono tornate ieri sera. Ah, dopo aver fatto il treno di sera. Sì, probabilmente sì. Ho capito. Il treno della Rosa. Raga, allora, schioffi, risposta alla DC Mike, ecco. No, vai! Prima di quest'estate. Ma lo sanno. Previously on... Non vedo l'ora. Faccio la gag, va? È successo che Mike Eisner, no scusate, Knight, durante una puntata di Real Talk tira una frecciatina dicendo fanculo Mike Eisner. Eisner se la prende molto sul personale questa cosa, dicendo che... E gli ha detto no, ma vaffanculo tu, gli ha detto Mike Eisner. Sì, sì, tu sì, e schioffi quel merda. Sì, questa è quella che gli ha risposto. E adesso schioffi ha detto, oh ma merda ci sarai. Io ho fatto gli anni di conservatorio. Tu non fai. No, ho fatto gli anni di conserve, quello, raccogliere sì, i pomodori tu... in Puglia. No, a 2 euro alla giornata. No speech aid. No speech aid. Questa è denunzia sociale, oh. Denunzia sociale. È denunzia sociale, non raga. Piace. Ci sono i campi di pomodori che sono raccolti dagli extracomunitari sottopagati. Questa è denuncia sociale. Però tu guardi solo che ho detto la parola con la N. Bravo, bravo. Benissimo. Schiaffi! Oh, no, che cazzo schiacci? No, raga, Traffone. No. Traffone, sai che noi sappiamo dove hanno arrubato il plagio. Ma io poi sembra che ce l'ha sempre con capo Davvero? Plagio. E poi alla fine plagio guarda sempre. Guarda che non è di capo plagio la canzone. Di chi è? La canzone c'è sempre Pechegno. In mezzo lui. Vai! Perché ormai te lo so. Ma perché? Ma stai zitto, fammi cercare. Oh. Schioffi. Ho tutto ripreso la canzone. Ha ripreso il titolo però mettendo delle H alla fine. Alleluia. Io sono calabrese, un ebraico calabrese. Allora schioffi, assiro quel calabrese. Minchia di schioffi. O quel merda che fa schifo al cazzo. Sì. Chissà se farà schifo al cazzo. Chissà se dentro c'è la frecciatina agli Arcade Boys. Sono al piano, devi far vedere che sono al piano. Sì, pure MJ sono al piano, ma fa cacchiare, non è che. E di singa? È il mio innamorato. Vabbè, ha vinto. Conoscere il sangue. Beh, pazzo. Wow. Vabbè, ha fatto il dolce nero. È fighissimo. Ha fatto il dolce nero. Abbi una pistola per spendere due risparmi. Digli a questo coglione che c'ha 32 anni. Cogliere i suoi guadagni, sei triste. Bella faccia, scemo, stai molto schifoso. Che troia. Urba, sapranno che siamo fallito dal Piemonte alla Puglia. Non si disturba, sapranno che siamo fallito dal Piemonte alla Puglia. Pazzo, schioffio. Spendili per i fiori, sulla traccia c'ho un milione di schiaffi per la tua faccia. Fatti denunciare di nuovo che almeno svolti. Io sono il Jolly, tu rompi il cazzo, sei una pattuglia. E grido alleluia, amen. Porca... Ha dovuto rovinare tutto. Ha rovinato tutto. Con l'umorismo pecoreggio, le scoregge che fanno ridere. Ho capito. Ho capito, fanno ridere le scoregge. No, ah, perché è lui che scoreggia sul micro. Ah.
King del Trash, il singolo, presto fuori. Schioffi. Schioffi ha rovinato tutto. Mi ero detto, cazzo, ma Schioffi spacca i culi, ha fatto Dolcinera, la band dietro, il basso. È sempre lui che suonava tutto, eh. E niente, ho dovuto fare le scorreggette. Schioffi, ti odio. E io, tu sai che di tutto il dissing ricorderanno solo le scorreggette alla fine? Il tuo pubblico dei mentecati? La senti l'ambulanza? Sono io che vengo a prenderti a Schioffi. Che il suo pubblico è lo stesso del nostro pubblico. Tuo pubblico, io no, non ho pubblico. Sì. Raga, io vorrei cercare il testo perché dà un sacco di citazioni molto interessanti. Ci ha aperto il culo. Per Mike, ora... mi spiace, Mike. O gli rispondi a tono, ma perché per ora. Per ora occhio, raga. Occhio che anche me... sembra un coglione ritardato, pezzo di merda, nulla facente ritardato. E allora è doppiamente ritardato. Quindi però quei ritardati che però hanno la passione per una cosa e esplodono. La fregna. No, la musica, intendo. Ah, Schioffi, pensavo che piacesse a Fregna, scusami. Che mai, mi sia mai. Sia mai che piace a Fregna. Povero, mi vuole morto. E io non so che farne. E chi gioca per fare lo stronzo non conosce il sangue. Non fotti con me. Non fotti. Bello, però... Il dissing in sé, a livello tecnico, è spettacolare. Perché parte con una roba molto conscious. La Dolcinera. Sì. E, diciamo che nei dissing di solito è difficile trovare una roba conscious all'inizio. Il più bel dissing del mondo, questo. Del mondo, adesso. Siamo quasi alla... Non abbiamo ancora sentito il dissing di Eminem. Aspetta, leggo io. Siamo quasi alla pensione. Fra, è meglio che a Canny. Puntati una pistola per spendere due risparmi. Dite a questo coglione che c'ha 32 anni, quasi a metà della sua vita. Fa fatica a raccogliere i suoi guadagni. Sei triste? Qua, ovviamente, accusa di essere vecchio. Mi ha attaccato alla sua età, ma non solo. Dicendo che ha una aspettativa di vita di 60 anni, probabilmente data dalle droghe che ha appunto assunto negli anni. Parli dei defunti solo per fare bella faccia. Ecco. Stai muto, schifoso, che se fosse ancora vivo di sicuro ti piscerebbe nel culo. Scemo, stai muto, che se fosse ancora vivo di sicuro. Ovviamente questa non la spieghiamo per rispetto... Non c'è da spiegarla, si parla da sola. Cosa ho fatto? Cosa ho fatto? Oh mio Dio. Però posso dire una cosa? Sì. È la stessa cosa che avevo notato io nel dissing di Mike. Cioè aver citato una persona per far capire... Che lui rispettava... Il rispetto di quella persona. Lui l'ha un po' rigirata questa cosa. Va bene. Secondo me è molto pesante. Sì. Cioè in un dissing goliardico questa cosa è molto pesante. Sì. Sono uscito dalla 21 e ciò non significa che sputo sulla mia vecchia famiglia. Che non è più assieme a 3D e Night. Sì. Sto dalla parte dei veri e non del tuo mondo che oscilla. Bello, cazzo. Sto dalla parte di Sirieni, dalla parte di William. Mi sono fatto da solo, senza nessuno. Stai zitto, fatti da parte. Tu repari con Fedez, frate, fidati che è un po' più imbarazzante. E qua te la sei cercata. Mi ricordi Bushwaka, Samuel spaccava, sì, ma tu manco un terzo. Sei così scarso e così cane che Samuel era già dovuto abbandonare per cercare successo. Abbandonare il cane è una vigliaccata, io ve la butto. Però raga, questa è fica. Sì. Con tutto il rispetto, Mike, questa sì. è fica. Dimmi cosa rimane, la forza per asciugare le lacrime di mia madre, che ancora non ha la forza per l'assenza di un padre, eppure c'ho ancora il flow per mandarti a cagare. Però... Qua ha fatto un gol, piagnone. Piagnone, fratello. La mamma che piange, pure mia mamma piange, non c'ha neanche i denti, quindi piange e... Male. Brutta, te lo metto in culo, grido alleluia. Ti sputo in faccia il fumo, grido alleluia. Che è anche un po' blasfema sta cosa. Sì, sotto questa luna, fra, il lupo non si disturba. Bella la roba del lupo, sai che con i lupi. Sì. Sapranno che sono fallito dal Piemonte alla Puglia. Anche questa è bella, perché pigli gli estremi, ovviamente non estremi, però ci sta. Tatuati un cazzo in faccia, che magari migliori. Qua sempre per riprendere il dopo tutto. Prova a suonare il piano e piangi nella tua stanza. In banca c'è 1 milione, spendili per i fiori. Sulla traccia c'è 1 milione di schiaffi per la tua faccia. Fatti denunciare di nuovo che almeno svolti. Io sono il Jolly, tu rompi il cazzo e sei una pattuglia. Pulisci il tuo culo di merda con i tuoi soldi e poi prendermi il cazzo in gola mentre grido che lui, alleluia. Allora, spieghiamo la barra del fatti denunciare di nuovo. Sì. Che poi è quella che è un po' più criptica, perché il resto è abbastanza... quando ha fatto la roba con Fedez da noi, ha fatto il boom, il boom di visualizzazioni. Anche noi, No, per carità, ce l'ha mangiato tutti. Ah, boh. Io spiegherei poi la parte più criptica del pezzo. Quale? Samba, se vuoi dell'acqua ti compro una spiaggia, ma tu balla.
sputato in mano, sei un cazzo di schifo.